... Signore e signori, buonasera e benvenuti a Qui Firenze, liscio con ghiaccio. Grazie. Senti, Patrizia, questa sera io vorrei dire una cosa. Tu cosa faresti se fossi milionaria? Se fossi milionaria? Tante cose. No, bisogna tornare indietro di tanti anni perché oggi essere milionari, già con un milione penso non si compra nemmeno una 500. No, quello non ho garantito, guarda. È vero, quanto costa, costa molto di più. In ogni modo, tanti anni fa c'era una canzoncina che diceva che se fossi milionario vorrei fare un monte di cose. Esatto, sì. Tu me lo permetti che io canti una vecchia canzone? Che tu cantassi te per prima, perché fai sempre cantare ospiti, fai sempre cantare tutti. Io direi che è la tua trasmissione una volta. No, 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 per l'amor di Dio. No, voglio che almeno, cioè voglio, penso che il pubblico lo voglia, che una volta tu inizi te proprio. Va bene, inizio io. Però inizio con una canzoncina strana. Se fossi milionario. Buon per te. Microfono. Cedo anche il microfono. Grazie. Se io fossi milionario, tante cose vorrei fare, cento ed una pazzia. Un capriccio straordinario, mi vorrei pur soddisfare. Con gran volontà, vorrei comprare il bazzar di Zanzibar. Andar pian pian, passeggiando per Milano. Ballare con Mariannina, la polchettina senti nel cuore. Vorrei salvarti da l'uomo in mezzo al mare. A tu per tu, far parlare d'amor Mario. Andare in carrozzella con la mia bella di qua e di là. Mentre tutto questo Pippo non lo sa. Vorrei comprare il bazar di Zanzibar Andar pian pian passeggiando per Milano Parlare con Mariannina la polchettina senti nel cuor Vorrei salvare quel calomo in mezzo al mare A tu per tu far parlare d'amor Mario Andare in carrozzella con la mia bella di qua e di là Mentre tutto questo pippo non lo dà Se fossi migliorare vorresti fare tante cose Vorrei fare un monte di cose ma che purtroppo oggi non si potrebbero più fare Non si potrebbe fare nulla Non si potrebbe fare nulla